Living presenta Tornado, un tavolo allungabile che si apre semplicemente ruotandolo e da 1,30 m arriva fino a 2 metri. Il piano è in grès porcellanato ed è disponibile in diverse finiture. Cemento, marmo di Carrara, Emperador, arabescato oppure in vetro nei colori bianco, grafite e corda. Su Tornado e su tanti altri tavoli in showroom puoi approfittare della formula a doppi sconti e acquistarla ad un prezzo davvero speciale. Prenota un appuntamento con un nostro arredatore e ti aspettiamo in showroom.